Sorvolando albero bello, ciò che affascina sono i colori accesi, il verde degli olivi, l'azzurro del cielo soleggiato e il bianco dei tetti dei trulli. Queste tipiche capanne in pietra secco sono costruite con tecnica preistorica e ricche di simboli magici e propiziatori, e pinnacoli decorativi per la buona sorte.